4, lascia, 50 Pivio, sinistra 2 50 Dopo, dosso, sinistra 3, sporca cancia 50 Destra 4, tieni sporca taglia Subito, sinistra 3, tieni 3, tieni In destra 4, lascia In stacca, tornante destro, no Non ti fa prendere dalla... In sinistra 3, lunga Dopo, dosso, 50 Destra 4, tieni sporca, no Sporca, no Per sinistra 3, chiude 100 Due Destra 3, tieni sporca, taglia fine 50 Sinistra 2, tieni Taglia questo Sinistra 2, tieni In Destra 5, lunga, no 50 Inizio allo sconnesso, giallo Cartello Destra 3, chiude 2 In Sinistra 6, corta Sporca questo Sinistra 6, corta In destra 5, tieni Piano Subito, sinistra 5, meno lascia Occhio, ponte, aggancia In Sinistra 4, sporca 50 50 Destra 4, lunga 30 Sinistra 3, tieni In destra 3, chiude al muro 20 Sinistra 6, al bivio, inversione sinistra 20 Ritardo a destra 4, suddosso dritto 20 Sinistra 4, tieni 4, tieni In destra 3, no sporca 3, no sporca 20 Taglia, taglia questo Sinistra 4, scompone Destra 5, lunga Attenzione Tieni al palo Sinistra 4, buco interno In Allo specchio Sinistra 6 In Dosso dritto, subito Destra 4, sporca 40 Ritardo a destra 3, tieni 20, rotti Sinistra 3, 100 Ritardo a destra 6 In Stacca un po' prima Barriera, entra Ora a destra Subito a destra 4, lunga 100 Sinistra Stacca sinistra 3 Ritardo a destra 4, guardia il